Un vasto anticiclone si estende sull'Europa centro-occidentale. Due veloci fronti freddi da nord scavalcheranno le Alpi nella giornata di venerdì e di domenica. Per sabato prevediamo cielo in genere poco nuvoloso per delle leggere velature in quota. Sulla costa soffieranno 20 regimi di brezza, temperature minime in pianura attorno ai 5-7 gradi, temperature massime su pianura e costa inferiori ai 20 gradi. Per domenica prevediamo inizialmente cielo sereno poco nuvoloso per qualche velatura con vento da nord in quota, vento di libeccio invece sulla costa. Dal pomeriggio cielo variabile per dell'anurosità che arriverà appunto da nord scavalcando le Alpi. Sulla costa il vento girerà prima da sud e poi in serata vento di Bora. Temperature minime ancora attorno ai 5-8 gradi in pianura, attorno ai 10-13 sulla costa, temperature massime tra i 17 e i 19 gradi su pianura e costa. Unedì bel tempo con cielo sereno e aria secca e un po' di vento di Bora. Temperature in diminuzione, martedì sarà possibile qualche gelata locale in pianura. Dall'Osservatorio Meteorologico dell'ARPA, Livio Stefanuto.